No! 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 Lasci andare a me! Che cazzo di cos'è? No! Guarda eh! Skin uno così! Guarda a fianco! E la skin 3, guarda! FANGO! Questo è per quando ha bevuto il martini, no? I lampadari! Chi non vorrebbe il lampadari? E questo è più figo dai! Questo è più bello! È meno vecchio! Io ti rubro la 500! Non sono lupenne io! La macchina è indistruttibile! Pettino! Antenne di... Due antenne per un doppio... Dual band! Direzione! Un'antenna! No! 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 Corri i Rory! No! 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 Probabilmente va fuori Questo è finto No, non mi interessi da più poter andare giù Perché potrebbe senza passare dal Pia Senza passare dal Pia Altri corridoi Stupendi Stupendi i corridoi, uguali a quelli sopra Non ti sento la vera? No E ci chiudo qua dentro e non mi rende un pochino Stupendi Oh! Oh! Oh!